Sarà un Chievo in un ottimo momento di forma dopo il prezioso pareggio conquistato in casa della capolita Empoli, quello che il Venezia si troverà davanti sabato allo stadio Pierluigi Penzo di Sant'Elena con fischio d'inizio alle ore 14. La prestazione di Empoli ci ha dato grande fiducia, insomma abbiamo giocato alla pari contro una squadra imbattuta da 28 partite, anzi potevamo anche vincere, potevamo fare l'impresa. Però è chiaro che da questo risultato, a questa prestazione, dobbiamo andare a Venezia con lo stesso piglio, la stessa fiducia. Come avevo detto prima di Empoli, sarà una bella partita fra due squadre che giocano a calcio e idem sarà domani a Venezia. Insomma, il Venezia sta facendo un grande campionato, sta giocando un ottimo calcio. Così, con un derby veneto d'alta classifica, riparte dopo la sorta forzata e imprevista di 2 settimane a causa del focolaio Covid in casa Pescara che ha bloccato tutto il torneo ad eccezione dei recuperi, il campionato di Serie B. 4 gare alla fine della stagione regolare che si disputeranno nel breve volgere di 2 settimane e per la conquista dei playoff rischia di aprirsi una vera e propria bagarre. Loro sono una squadra che gioca a ritmi alti, attaccano anche con tanti uomini, quindi sono una squadra che gioca, ti lascia giocare, ti lascia spazi, ma è una squadra che ha acquisito personalità anche rispetto alla partita d'andata, perché l'ho rivisto ultimamente, si vede che hanno acquisito autostima col tempo. È chiaro che questo magari a volte riporta forse anche a lasciare qualche spazio di troppo, quindi noi dovremmo essere bravi a colpire bene quegli spazi